Svapogame Oggi siamo tornati su Doom Nello scorso episodio abbiamo distrutto ma con molta fatica il boss E si ci ha rifullato le armi quindi tranne la motosega e il BFG ovviamente Quindi adesso vediamo un po' se c'è qualcosina da fare qua dietro No, niente da fare qua dietro Questa non si può aprire mai nella vita Vediamo un attimino Ok scusate mi è suonato il cellulare e stavamo andando di là ma adesso che metto idea voglio andare di qua Era la stessa cosa tanto Perché? Era la stessa cosa Ho preso lo scudo intanto Ci dici qualcosa tu? Non credo che tu possa dire molto Il tuo amico qua? No, non è questo tuo amico qua, non ha niente da dirci Porco cane No, era la porta Ok Premiare 3 Personale? Wow Vega Ah il codex Ok Queste sono le munizioni che per ora spero non ci servano Ok, ok, ok C'è dato dello scudo Vabbè siamo pieni di munizioni Vabbè cagare Vega E dove sono stato creato Nonché dove risiede il mio nucleo principale Ci vogliono circa 2,4 terawatt Per alimentare le mie capacità di calcolo Ma è stato deciso di utilizzare tale energia Per mandarti alla fonte del portale Ok, grazie Grazie mille Sei gentilissimo Io non voglio andare Io non sopravvivrò alla procedura E non sono in grado di autoterminarmi Quindi ti spiegherò il processo Grazie Tutte le porte interne ed esterne della struttura sono state bloccate Dovrai cercare una via d'ingresso e disattivare i sistemi di sicurezza Va bene Posso, posso Quindi tipo faccio così E apro la porta Ok, non c'è niente Tu come i tuoi amici non mi puoi dire nulla Qua uscivano le tute Apri porta Ma devo? Per forza Eh sì Eh sì, eh sì, eh sì Apriamo un altro Ah, si chiude quella dietro Ok, si apre questa E... Fa freddo? Sembra far freddo qua Non so perché sono salito qua sopra Ma Ho visto questa e la prendo subito Dice del sangue Troppo sangue per il mio Vediamo se da qua si può andare da qualche parte Non credo, no Infatti Di là nemmeno Su lì Non ci penso nemmeno Cazzo Da passare dall'inferno praticamente a un Oh, guardate cosa c'è A un posto Ghiacciato completamente Non è male Io mi sarei ammalato subito Pronti via Allora Un punto token Predator Guadagnato E noi dobbiamo andare lassù Però Dallassù Come si fa ad andare? Allora Qua di certo no Lì ci fa Dobbiamo trovare Del Ok Vediamo se Ah E come ci salto? Così magari Perfetto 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 Allora Noi Tecnicamente Non dobbiamo andare qua Ok Appena iniziamo a vedere Il delirio Credo che sarà quella La nostra strada Ma io non voglio andare Dove ci sono i mostri Vabbè Vabbè Uso Oh del fuoco Del cam Mi scaldo un attimo Adesso Io guardo un attimo in giro Prima che mi perdo qualcosina Intanto Mi sarò Oh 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 La devo arrivarci Quindi Tac Ok Ah ma tu non mi dai nulla Premire 3 per aprire Ok Qua l'abbiamo aperto Però a questo punto Vuol dire che mi sono perso qualcosa qua Ok In effetti Qualcosa mi ero perso Checkpoint raggiunto E non è un buon segnale Vai a cacarti addosso Non mi ha visto Però io torno indietro E vado in quella porta là Visto che Visto che Checkpoint L'ha messo lì Vuol dire che Ehi Salta Ehi Per favore Per favore Ehi La miseria Non mi fa più andare Vediamo così Oh Così sì Allora Rifaccio il giro Rifaccio il giro Che ho fatto prima Se posso andare Grazie No Aiutatemi Aiuto Ok Prima Ho fatto Ah no Era vero Era qua Era qua Era qua Così Magari sblocchiamo qualche segretino Qualcosa Non lo so Anche se La vedo Grigia Oh Un segreto L'abbiamo preso Tac Tanta roba Meno male che sono venuto di qua Meno malissimo Che sono venuto di qua Allora Di qua sopra Non si può andare E se salto giù Ah Mi vede il bastardo Ok Perché saltelli Oh E da lì è da dove siamo usciti prima Immagino Sì Qua è da dove ci faceva andare Ok Ok Uff Ora Qua pieno di sangue Noi siamo arrivati da là sopra Perché abbiamo trovato il segreto No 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 Quanto cazzo Sono caduto giù Non avrei dovuto cadere così giù No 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 Non così tanto giù Aiuto aiuto Pompà Pompà Allora Ridammi Ah no Mi hai tolto scudo In fin dei conti Ma adesso tanto Salterà giù Il tuo amico Ne sono sicuro Ok Stato non mi prendi Dai ok Quanti sono ancora Ma Come ho fatto Le sciar Ancora Le ho le sciar Ehi Bravo Ho fatto Allora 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 Vediamo Noi dovremmo andare Di qua no Di qua no L'unica Ah Ah qua sono aperti No Non sono per niente aperti Quindi l'unica è la porta Però sicuramente Lassù c'era qualcosa Di interessante Non credo Apriamo sta benedettissima porta E vediamo Un altro posto claustrofobico Ok questo si aprirà Ok perfetto I miei sistemi di sicurezza operano su due reti neurali separate che terminano in questo edificio di manutenzione Ogni punto terminale è protetto da un campo elettrificato Ma dovresti sopravvivere alla scarica Grazie E il dovresti che mi preoccupa dire il vero Ok quello è il E c'è l'arena Questa è palesemente un'arena Perché si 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 qua c'è della vita Qua qualcosa Ho preso dell'armatura E delle armi anche Quindi teniamoci Buono Il fucile al plasma No il cannone gauss potrebbe darci una piccola mano Quindi vai Di R3 Io tra le altre cose non mi ricordo che cazzo è quello rosso Ok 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 tu muori io scappo Tu muori io scappo Ok chi cazzo è che spara tutte quelle cose Tu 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 scusi tu la merda Ok sei tu la merda Vieni qua vieni qua vieni qua Tra l'altro voi morite Grazie Perché non muori tu? Sei così figlio di androcchia Ok vieni qua bravo Vita vita C'è troppa gente Troppa gente Troppa gente Troppa gente Datemi un po' di armor E sono indeciso su che arma usare a dire il vero Userò questa per forza Lì c'è No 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 sali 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 per l'amor del cielo Cos'è che era questa? No la velocità era la gialla Invulnerabilità Oh invulnerabilità Proprio adesso devo prenderla Quindi visto che abbiamo le vulnerabilità possiamo anche Nooo Sprecare così le vulnerabilità Allora prendiamo le manate sul grugno Anche lui è andato Stiamo finendo le munizioni Porco cazzo Orco cazzo Orco cazzo Orco cazzo Corri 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 Non mi ricordo cosa è quello rosso però lo voglio Allora visto che ne abbiamo trovato un'altra Andiamo subito così E facciamoli fuori tutti Oh Tanto ci sarà ancora qualcun altro Sì infatti Nooo L'ho lisciato L'ho lisciato male Oh ah il berserker È vero Andiamo subito al ciccione Ok ok Tu vieni qua dove sei Perfetto Il berserker mi piace Mi ero dimenticato che era questo il berserker E tra l'altro Dal rumore Ha finito l'arena Perfettissimo Senza nemmeno Un grosso dispendio di energie Andiamo magari Sì ebbene basta Vediamo se c'è qualcosina Cosa che è? Ah mi è finito il berserker Ok E Dove un'esplorata qua Magari trovo qualche munizioncina Visto che ultimamente Siamo sempre rimasti a secco Oh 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 Perfetto Ah ne avevo già tre Avere meglio così Saperlo No Non si può passare sotto Non ci fa passare sotto Saperlo Lo usavo anche all'inizio Tanto Se ce n'era un'altra E Ma come esco da qua? No Ok così E dove è aperto? Che non ci ho fatto caso Dove mi dice Ah no è vero Ah e tra l'altro Ho usato il berserker Ma adesso Ne verranno fuori altre Ok Perché non esce nessuno Mi sembra strano sta cosa Siamo sicuri che sia giusto Non è che mi fotte idea All'ultimo Lo sapevo Aiuto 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 Quanta gente c'è Via Ho capito Perché ci hanno Ci hanno fatto trovare Tutta quella roba Ok Perfetto Perfetto No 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 Che mi ucciso da solo Ok No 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 Tu te ne vai a fanculo Tu devi morire malissimo Ma adesso ti facciamo morire con calma Ok In testa Prendilo in testa Che si stunna Ok Dall'alto Ma che bello E chi è che è rimasto Chi è che è rimasto Ah quello è rimasto Ok vieni qua Ok E qualcun altro Immagino Ok anche tu Dai Corri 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 Pensavo di non fare il tempo A dire il vero Invece Invece Ah tra le altre cose Sarebbe anche meglio Andare a prendersi Prima di tutto Questo che non l'avevo visto La vita Siamo al massimo Quindi non ci serve Ma dobbiamo andare giù A prendere questo Vieni qua Da papà Bravissimo Ok Uff E anche questa Ce la siamo tolta No no Sta diventando sempre più difficile Ma abbiamo anche delle armi Super potenti Adesso Se riesco A tenerle Non dico sempre Piene Ma almeno Con un colpo Dovrei anche riuscire Ho visto qualcosa di verde Bravissimo Dovrei riuscire A magari A liberarmi Prima di tutti Basta farli raggruppare Anche se arrivano Scaglioni Però A ondate Più che scaglioni Però ci si può provare Almeno tenerne uno Uno ad arena Ci starebbe Allora io devo andare Adesso di là Quindi Come ci arrivo Di là Per forza Da di qua Però qua io ho visto Ah no beh Saranno munizioni Che mi servono? No Non le ho ancora imparate Le munizioni A differenza del resto Della tua vita Ciao Il tuo lavoro Qui è importante Lo so Sto facendo fuori mostri Grazie E voi? E voi? Ok no Siamo questo Ok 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 Dovrebbero essere Morti? Sì Cosa succede? Ma beh Che gare porte del cavolo Allora Quella Sembra una motosega Lo è Immagino No Io di lì Non ci voglio andare Per ora Sinceramente Nemmeno là Quindi Per non saperne leggere Né scrivere Una bella bombettina Qua è pieno di gente morta Orco cane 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 E adesso? No io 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 Non voglio Non voglio Assolutamente Allora qua Teniamoci il lanciarazzi E il fucile a pompa Ok mi sono spaventato Ho sprecato Una munizione Di quelle Però Chi ha che respira Così male Tu respiri Così male Dai dovrei Farcela Con questo Ok Mi ha preso L'hitbox giusta Muori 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 Ok Tu prendi Questo Così Si surriscalda Si surriscalda E muori male Ok Per piani Per piani Allora Scaricamento dati Della mappa Qua Non c'è niente Da prendere Ma vai cagare Vega Sbloccacela Infame Scusate Allora Quindi qua Dove volevo andare Bisogna tornare Dopo Benissimo Ok Vediamo Buongiorno No non volevo Usare questa Non volevo Usare questo Mai nella vita Quanti sono Sono due Sono due Sono due Lo sapevo Lo sapevo Lo sapevo No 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 Che culo Che culo Che culo Che culo Che culo Venite Venite Ah forse ce la faccio No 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 Se bloccato Non ce la farò mai Non ce la farò mai Non ce la farò mai Prendilo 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 Che ci deve ricaricare Assolutamente la vita Ok ok Sto dicendo solo Ok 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 Ma mi sto cagando addosso A parte che ha iniziato A fare un caldo Della madonna Quindi sto anche sudando Orucco cazzo Via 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 Ok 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 Perfetto Ho provato a utilizzare L'abilità E mi è piaciuta Ho sprecato tre razzi Però vale Ok Forse ce la facciamo Uscirne oggi Forse Dico forse Però C'è qualcos'altro Vabbè Tu vai giù malissimo Ma perché Ah è morto quello dietro È morto quello dietro Ah È fin- Ah ok Era Una mini arena Piccolina piccolina Sì dammi tutta la tua vita Ah sì Che bello Ci serve la chiave blu Immagino per procedere Qui Ah è piena Ok ok È piena Qua dove si va Non lo so Non lo voglio sapere Per ora Ovviamente Però mi sa che Dobbiamo andare Proprio Sento Delle voci Cioè Delle voci Dei lamenti Più che delle voci Chiamo ascensore Chiamiamolo Ma io non Eh la miseria Ma io non voglio scendere A parte che ce l'ho già Chiamo ascensore Ecco lo sapevo Bastardo Infame Ok E voi siete andati E di qua cosa ci sarà Niente Nessun segnale Ah Era rosso anche E ricordiamocelo questo Perché tanto ci riva Sì ho capito che non posso entrare lì Calmino Quindi per forza la botola Ragazzi Per forza la botola Di qua dovremmo ripassarci Sforzo spero La botola era Mi son perso La botola era qua La Apriamo la benedettissima botola Cosa facciamo? Ci buttiamo giù Per forza Checkpoint raggiunto Checkpoint raggiunto Quindi è giusto È giusto È giusto È giusto Ok Lui è andato Di qua non ci può arrivare niente da dietro Cos'è? Che palle Che palle Che palle Che palle Quanti siete Bastardi infami Due Sentite Vi voglio bene a tutti Però andatevi un affanculo In un luogo così stretto No vabbè Ecco Dovrebbe bastare Tu muori E Si sta facendo complicata Si sta facendo molto Molto complicata Spingilo via Spingilo via Bravissimo E tu Hai la chiave blu Bravissimo Tutto dipinto di blu Con la chiave blu Chiave magnetica E ovviamente da là Non possiamo mai risalire Mai nella vita Sarebbe troppo Troppo facile Quindi Andiamo avanti E vediamo Ah ok Stavo spaccando tutto Dove siamo? Ah qua dove ho preso la mappa Accesso confermato Ora mi fai entrare Oh cazzo Cazzo non me l'aspettavo Non puoi uccidermi tu Ma perché? Che cazzo Aiuto Lancia razzi No questo no Non ho più Oh la doppiata La doppiata La doppiata Minchia L'ho fatto un po' Gli ho fatto saltare le gambe Prendiamo Questo Eh vediamo se possiamo Magari Potenziare qualcosina Ma non credo eh Dai Datemi qualcosa Un aumento di Di vita Non lo so Di qualcosa Dobbiamo scendere da qua Però prima vi faccio vedere Se posso potenziare qualcosa Eh no Ne ho due Ne ho due Oh si Migliore capacità Sistema di navigazione No Migliore capienza I tempi di ricarica Dell'equipaggiamento Migliore capacità Di particolar azioni No cazzo Ne servo un tre Io aspetterei un altro punto Per fare questo qua Così magari mi aumenta La La capienza anche Del bfg Non lo so questo Non ne ho idea Ma noi dobbiamo andare C'era della vita E l'ho lisciata Bellamente Ho lisciato Quella vita Non ci credo Solo io Potevo lisciarla Quella vita lì Mmm Andiamo di qua Di qua Sì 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 Per forza di cosa Di qua Mi hai fatto cagare addosso Hanno rilevato Temperature oltre L'1,2 Megakelmica 173 volte superiori A più della superficie solare Per contenere il calore È stata costruita Una grande struttura Super rottreddata Che ospita I chilometri Di circuiti E i milioni Di processori Di bella Ah ok Bene Quindi noi dobbiamo Distruggere proprio quella Allora Queste sono munizioni Molto utili Perché non mi fa entrare? Evidentemente non devo andare qua Dovrò andare qui Ok Devo andare qui sicuro Non è il delirio Ti trovi di fronte All'unico sistema Di raffreddamento A zero assoluto Mai costruito Ah sì Bene Distruggi i quattro generatori Di refrigerante Una volta disattivati I miei sistemi primari Inizieranno a surriscaldarsi Ah Buono E dove sono? E immagino che siano quelli E le ondate di mostri Quando arrivano? Ok Subito proprio Ma no Io me la do a gambe Ragazzi E col cazzo Che combatto Aiuto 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 Ok Due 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 Fatti Due Fatti Due Fatti Due Fatti Due Fatti Tra l'altro qua c'è Un'altra munizia Io A dire Non è che sto scappando A caso Voglio cercare di attirarlo Il più possibile Per poi usare Lui Il problema Ma come ha fatto a prendermi Ok Tipo così Non l'avrò Ho fatto uno dei peggiori tiri Che io abbia mai fatto Questo coso Vabbè dai Inizio a giocare Magari No E quello E quello L'avete visto tutti Quello Urge di questo Assolutamente Non mi importa Degli altri Non me ne frega niente Quello lì È la mia Nemesi Praticamente Non come lui Che Non come salute De ridotta Come salute Ridotta Rialzala subito La salute Sto giocando malissimo Devo andare a cercarmi Della vita Vita Assolutamente Mi serve Della vita Munizioni Ho visto che si stanno Combattendola In fondo Io li lascio fare Però mi serve Della Della Fottutissima vita Oh dammela Bravo 72 di vita Sì Piuttosto che niente Poi devo ricordarmi Che ho anche La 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 motosega Da usare Nel caso Oh vita Sì Bellissima Adesso usiamo Un po' di Lancia razzi Ok Ma con chi è che stavi lottando Bello di zia Tu vieni qua Bravo Mentre tu Non puoi continuare a lottare Contro quello No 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 Meno male che Oh No No Via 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 Muori Vuoi morire Io morirò io No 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 Che culo Che culo Che culo Che culo Che culo Scappa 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 Sto grondando Sto grondando Quello cosa che era No questo qua Ok vuole questo Sì perché gli piacevano A lui piacciono proprio Quelle munizioni Allora Se non ricordo male Ne mancano due Ne mancano due Qua c'è una munizia Del pfg Subito al volo Prendi Prendi vita Prendi vita Prendi vita Questo l'ho già rotta Allora l'altra è Di qua Di qua ma dove Di qua Di là Come ci arrivo Ho visto una cosa stupenda Quella ho visto Perfetto Scusate se Corto ragazzi Non me ne erano Quando è che ho Distrutto il terzo Vabbè tu muori Così proprio Disintegrato Tanto c'era anche Tuo fratello in giro Immagino Non sarei mica da solo Ero andato qua giù Per prendere Lo scudo Ma Sono pieno La vita Fa comodo Dov'è che ci butti Andiamo qua Io sento ancora Grazie Ah Era soltanto un po' Bagatina Per completare Questo processo C'è ragione Dai ce l'ha Siamo cavata Egregiamente No Egregiamente No Ho del tempo Ho del tempo Ho del tempo Ho del tempo Non me ne ero accorto No Sono caduto Sono caduto Sono un coglione Morirò Morirò malissimo Morirò malissimo O è questo No Ah no Non è il tempo Io ho visto cose in rosso Ho detto Guarda che adesso si Ah è a tempo Invece no Meno male Meno male Andiamo Andiamo Trasferisci sto carico Bravissimo Qua vita Troppa vita Troppa vita Ma siamo seri Ok Ok Prima di accedere Al mio nucleo Dovrai eliminare Ogni minaccia demoniaca Nella prossima stanza Eh Ciao Eh Eh ragazzi Dai qualcosa Ho eliminato Oh Sì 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 L'ho eliminato Perfetto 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 Anche tu mi stai sul cazzo Sappiro Perché ti muovi Strano No Canone gauss Vieni Vieni in mio soccorso Ok Ok No Eliminata Ma Mica Eri morto Infamissimo Infamissimo Eri morto Eri Munizioni esaurite Quindi Ancora Cannone gauss Eri Ciao Vieni qua Dammi questa Quante cazzo Di gente c'è Quanta cazzo Di gente c'è Ok Vieni qua Perfetto Due morto Guardami il cannone gauss Ok Questo è andato Ma che palle Che siete voi Devo per forza Sprecarla Devo per forza Sprecarla Non ho più il mio Fidatissimo Lancia rad E la miseria Tu Muori Dai che muori Anche tu Sono un Coglione Quasi Io uso questi Ragazzi C'è C'è troppo Delirio C'è troppo No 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 Cannone gauss Non ce la farò mai Adesso Visto che arriva Quello lì Prendiamoci Della vita Delle munizioni Io volevo Farmelo arrivare Dritto per dritto Quello Perché poi Faccio così Capito come Proprio così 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 Perché è viola questo Io sono caduto Non so dove Sono caduto Non so dove Puoi Ma puoi Se muoio così Se muoio così Delirio più totale Delirio più totale Datemi Meno male che sono caduto Che ho visto tutte queste cose Sono con sto cazzo Che facevo sto pezzo No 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 Sono un coglione Sono un coglione Ci sono caduto dentro Io stavolta Ho visto anche Della munizione Del BFG Se non erro Può essere Boh Adesso andremo a vedere Eccola Perfetto Salto da manuale E quello? Ah guardate cosa c'era qua Ma porco cane Diti che posso andare? Sì Direi proprio di sì Almeno ce l'hai C'è gente che conosco Che non ce ne ha Nemmeno il minimo Una volta distrutto Una volta distrutto il nucleo Di Vega Il vuoto d'energia Ti richiamerà Negli inferi Abbiamo impostato La tua destinazione Il pozzo Usa il crogiolo Per spegnerlo Ok Perfetto Era il nostro intento Fin dall'inizio Tra le altre cose Ora io avrei preferito Non combattere Sinceramente Se mi facevano entrare Così per gentilezza Io sarei entrato Volentieri Molto volentieri Però ragazzi Però ragazzi Però ragazzi Io direi che abbiamo fatto Un bel pezzo Un bel pezzettone L'abbiamo fatto E Questo episodio Finisce qua Se vi è piaciuto Lasciate un bel like Iscrivetevi al canale E ci vediamo Alla prossima Bella Ciao